think about what you're telling me, yeah, I think. Let's run one, let's just set me free. Let's go back, let's go away all the way by plane. You didn't know you'd be too much more to take. I know how to get to see and don't go to with a breeze. But I don't mind what I do. Don't seem too good to me. You and I freedom. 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 Yeah, freedom. The moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer for you. While I comb my hair now. Dovete fare meglio di così. Io non so chi cavoli ha scelto o deciso di fare questo grande insulto alla memoria di uno dei più grandi cantanti della storia della musica, però dovete fare meglio di così. Sarebbe come fosse Bob Dylan facesse un omaggio a Luciano Pavarotti. Siamo a livelli bassissimi. Io sto facendo di fare tutto, signore, di non lasciarmi veramente fare le parolacce oggi, perché veramente non ce la faccio. Io spero che voi potete capire la gravità di questo tipo di insulto, perché qualcuno deve prendere responsabilità per il futuro dell'educazione musicale delle persone in questo paese. Ma chi lo farà? Quando mai potremo prendere sul serio se noi dovremmo accettare queste cose qui? Mancanza di rispetto, mancanza di preparazione. Ma se questo non è la prova, dimmi te cos'è. Io non sono mai stato così tanto insultato nella mia vita come cantante, come americana, come donna di colore. Sono una marea di talenti in questo paese, ma tantissimi. Però se lo vediamo, no. Con tutti i cantanti che ci sono, ma stai scherzando? Proprio la peggiore per rappresentare la migliore. Con tutte le voci grandiose che io ho sentito che ci sono in Italia. Veramente non ce la faccio più. Io non so se dormirò stasera, perché io sono veramente a pezzi. Io sono a pezzi. Tu non capisci che l'unica cosa nella storia che noi persone afroamericane abbiamo avuto è la nostra musica. E lo rovini la memoria in questo modo, la nostra regina, in questo modo. Ma Sherry, perché sei arrabbiato così? Però prova di capire. Stiamo parlando della donna che ha rappresentato tutto quanto la liberazione, l'educazione, la forza delle donne, una cultura sottovalutata per tanti anni in schiavitù, la prima voce di liberazione, e poi noi dobbiamo rappresentare in questo modo qui. Io prendo sul serio la mia musica, la mia cultura, come lo fate tutti voi, e la cosa bella è che Rita è la cantante di tutti, e io sono sicura che non sono l'unica persona arrabbiata per questo cavolato qua. Io voglio qualcuno che chiede scusa per questo insulto alla memoria di Aretha Franklin, una lettera, qualcosa. Io voglio qualcosa. Che qualcuno si scusa per questa vergogna. Un insulto alla musica, soprattutto alla black music. È un insulto a tutti voi che ci tenete di avere educazione, di avere livelli, di avere qualcosa di valido. Qualcosa è l'unica cosa, qualcosa di valido. E poi tutti vanno a sapere, sei sempre arrabbiata. Questo è perché? Forse prendo troppo sul serio questo che faccio, però io lo prendo sul serio perché è un'invocazione e io spero di aiutare qualcuno, perché questa roba qua non va e io non lo accetto, non lo accetterò mai. Mi dispiace di mettere in mezzo tutte queste cose qui con la cosa più importante che stiamo affrontando in Italia per tutte le famiglie di Genova, che noi dovremmo andare a parlare di queste cose qui. Lo so, e Genova ce l'ho nel mio cuore, li sto pensando tutto il giorno, li sto pregando tutto il giorno per tutte le famiglie, ce lo prometto. Ve lo prometto. Però cantanti, insegnanti, persone che ci tenete per la cultura, questa è una cosa importante, che noi non possiamo andare avanti così. Siamo stanchi di accettare questo briciole. Io sono stanca e non lo accetterò più, e spero neanche voi.